Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, que ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens dans moi mon cœur qui bat. Des nuits d'amour à plus finir, un grand bonheur qui prend sa place, des ennuis, des chagrins s'effacent, heureux, heureux, en mourir. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas. Senta, scusi se la disturbo, che fa, mi fa passare avanti? Ma se proprio ci resta male, è che tra un telegramma e l'altro io avevo premura. Ma comunque non volevo disturbarla e vabbè, niente, cambio idea. Ma comunque guardi che non sono pazza, sono una cantante, anzi mi presento. Piacere. Salve, sa, oggi sono uscita di casa, era la mia giornata positiva, vedo? Oggi tutto colorito, vede la mia anima colorita? No, forse sono vestita di nero. No, ma lei com'è vestito? Cioè, non è al contrario di me vestito. Forse, senta, non le interessa sapere cosa faccio qui? Senta, ma ha impegni? Volevo raccontarle una storiella. Praticamente non volevo la sua compassione, lei giustamente non mi conosce, non sa che sono venuta a fare. E praticamente se mi potevo offrire da bere, io avevo bisogno di una persona che mi tendesse la mano. E comunque non le volevo raccontare tutta la mia vita, ma non so lei se ha impegni, se le può interessare. È questo. No, ma comunque adesso vado, sono stato un po' troppo. Vado a lavorare, anzi vado a casa, no, ma non è casa mia, non ho più lavoro e neanche una casa. Sì, praticamente abito da una mia amica, ecco. E questa mia amica, io pensavo fosse una brava ragazza, però non lo è, in quanto il mio lui è quello che mi ha rovinata, non mi ha permesso di calcare più le scene, quindi lui sta con lei, lei sta con lui. Comunque, dopo che mi hanno distrutto la vita, alla fine adesso cioè, non me ne frega più niente. Anzi, pensandoci bene, diciamo che non ho versato mai una lacrima, ecco. Thank you.